Cinque, quattro, tre, due, uno, vai, cinquanta, per sinistra due, per sinistra due, in destra tre con dosso lunga, in destra tre con dosso lunga, sfiora centavista tossati, sfiora centavista tossati, cinquanta, vai, vai, cinquanta, in sinistra tre, sinistra tre, trenta, sinistra tre, per destra tre chiude la fine sporca questa, questa è sporca, chiude la fine, chiude la fine che sporca, per sinistra quattro chiude tre, sinistra quattro chiude tre, chiude tre, tre, vai, cinquanta, sinistra cinque, in destra cinque meno meno, destra cinque meno meno, ottanta, tieni centro sul dosso anche che salta, vai, vai, cazzo, in destra quattro meno meno, in acceno sinistro, vai, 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 bene, invenzione sinistra uno, vai, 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 ottanta, destra sei, centocinquanta, al palo sinistra sei meno meno, al palo sinistra sei meno meno, ottanta, sinistra sei, cinquanta, al palo destra tre sale, destra tre sale, quaranta, quaranta, destra 4 sale 80 destra 2 tieni sul dosso occhio qua eh tieni sul dosso eh 80 sinistra 3 meno sinistra 3 meno 80 destra 2 occhio molla qua eh destra 2 occhio molla vai vai in sinistra 3 scende vai vai bravissimo 100 sinistra 2 sconnessa sinistra 2 sconnesse per destra 2 vai destra 2 vai eh 100 a vista stai a sinistra stai a sinistra la casa destra 4 meno sfiora destra 4 meno sfiora 80 tossati 80 tossati sinistra 6 meno 4 meno tossati in acceno destro sinistra per destra 3 scende per destra 3 scende stai a sinistra per inversione destra 1 per inversione destra 1 vai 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 cazzo vai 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 30 30 accenno destro accenno destro sul tasso sfila accenno sinistro 80 anticipa sinistra 2 meno sinistra 2 meno eh in destra 3 non taglia destra 3 non taglia in sinaceno sinistro 50 destra 4 meno meno non taglia sinistra 4 taglia 150 destra 4 meno e sinistra 4 vai destra 4 meno sinistra 4 vai 50 destra 4 e sinistra 4 sale 4 sale sinistra 4 sale vai per destra 5 sinistra 5 sfiora vai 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 stacca in inversione destra 2 stacca in inversione destra 2 destra 2 giò vai 100 per destra 6 per destra 6 scicanno ingresso destro 4 palloni con 4 giò stacca troppo prima giò vai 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 100 in sinistra 2 tieni in sinistra 2 tieni in destra 2 tieni eh tienila eh destra 2 in inversione sinistra 1 in inversione sinistra 1 vai vai giò bravissimo scroc ce la porto 50 in sinistra 5 accenno destro lungo chiude in destra 2 e sinistra 2 vai chiude in destra 2 e sinistra 2 vai 80 tossati accenno sinistro accenno destro dopo il destro i chicane ingresso destro eh chicane ingresso destro vai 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 80 sinistra 3 sinistra 2 sinistra 2 in destra 1 destra 1 giò 50 50 allo specchio sinistra 2 in destra 2 d'onda sinistra 2 in destra 2 d'onda scivolo un po' dietro eh 80 80 sinistra 4 meno sul dosso occhio qua eh sinistra 4 meno sul dosso occhio qua vai 100 per sinistra 3 vai sinistra 3 vai eh occhi e punta dritto eh sinistra 3 vai che è un po' viscera 50 in destra 2 in destra 2 per sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga in accenno destro in sinistra 3 stai a destra per sinistra 2 vai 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 stai a destra per sinistra 2 vai sinistra 2 vai vai esci qua 150 sinistri schiora 100 destro lungo schiora 100 destro lungo 100 vai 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 per sinistra 4 meno meno dosata circa 4 meno meno dosata 50 sul dosso 50 sul dosso per sinistra 4 meno meno dosata in sinistra 2 stretta lo specchio sinistra 2 stretta vai 40 destra 2 sporca destra 2 sporca destra 5 lunga due volte destra 5 lunga due volte 80 attenzione dosso destro occhio qua eh dosso destro 50 sforza e destro 50, sfiora di acceno sinistro, scende 100, anticipa sinistra 2, stretta, anticipa sinistra 2, stretta, e acceno destro lungo, 50, all'arbero destra 3, destra di 80, vai, vai l'80, in sinistra 2, gira sporca, stretta, sinistra 2, gira sporca, stretta, 30, sfiora di acceno sinistro lungo, sfiora sinistra, 80, all'arbero, schiora a sinistra anticipa a destra 4 o meno scende in versione sinistra 1 versione sinistra 1 destra 1 bravo bravo vai 100 per sinistra 3 chiude 2 vai sinistra 3 chiude 2 vai attento qua 80 acceno destro destra 6 destra 6 100 all'arbero sinistra 6 meno o meno e destra 5 corta a destra 5 corta vai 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 80 in sinistra 2 sporca segui sinistra 2 sporca segui sinistra 2 taglia sinistra 2 taglia e destra 2 tonda in ritarda al cartello sinistra 2 ritardala sinistra 2 ritardala per destra 4 meno tonda destra 4 meno tonda anticipa sinistra 6 150 alla casa la casa rossa destra 6 destra 6 eh 100 vai all'arbero anticipa destra 6 150 sinistri signore a cartello destra 2 in sinistra 2 scende sporca in sinistra 2 scende sporca 2 scende sporca Gioe occhio qua eh per sinistra 3 sporca in destra 3 non taglia destra 3 non taglia sinistra 4 meno meno 30 destra 4 meno meno 80 anticipa destra 4 meno meno per sinistra 4 meno accenno destro lungo 100 a vista dopo il 6 il la casa buppa là per destra 4 meno meno destra 4 meno meno in sinistra 3 gira chiude sinistra 3 gira chiude Gioe occhio che piscito qua chiude 30 sul dosso e oh vai vai e destra 3 sale sporca eh e sinistra 3 sinistra 3 vai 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 che 3 vai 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 porco no no porco dio i di di di